Visitiamo oggi Roccacilento, situato nella parte nord-occidentale di questo antico e interessante territorio, borgo che è stato a cavallo del primo millennio il capoluogo della baronia del Cilento. Fu infatti Guglielmo I Sanseverino, come risulta da un documento del XII secolo, a portare qui la sede della baronia e a inserirla nella cinta fortificata del suo castello, che rimase di proprietà dei Sanseverino sino al 1552. Lasciamo il fondovalle e cominciamo a salire per delle boscose colline su una strada panoramica che ci fa apprezzare l'interessante natura circostante. Vediamo in lontananza, sulla linea di cresta dei rilievi, apparire la sagoma del castello, la rocca, che man mano che saliamo diventa più chiara e più dettagliata nella sua imponente struttura, recentemente riportata alla sua bellezza originaria. Il castello risale probabilmente alla fine del secolo IX, quando il castaldato longobardo della Lucania cominciò a suddividersi in contee e signorie date in vassallaggio a membri della dinastia salernitana. È un complesso a pianta pentagonale allungata in direzione nord-sud, che domina il borgo di Roccacilento ad una quota di 635 metri. La struttura attuale è circondata da mura di origine angioina. Struttura che presenta torri circolari sul lato sud-ovest. Complesso difensivo è completato da un fossato che costeggia per un tratto limitato le mura. Altrettanto interessanti sono gli straordinari panorami visibili dal castello sul territorio circostante. Verso oriente, i rilievi dell'Appennino campano e la visione spettacolare sulla valle del fiume Lento con in primo piano la diga.
a poca distanza dal castello è il convento di San Francesco, conosciuto anche come San Francesco alla Foresta, che la tradizione vuole fondato da San Bernardino da Siena intorno al 1427. Oggi è completamente ristrutturato. Spostandoci verso nord si intravede in lontananza la piana di Pestum e il golfo di Salerno e più vicino a noi l'interessante località di Agropoli. Con l'inizio della costiera cilentana che si sviluppa verso sud sino a Capo Palinuro.